La mia parola veneta preferita è, e questo è il libro di Andreas Ronco dedicato al dialetto. Il Veneto imbruttito soprattutto. Ci sono parole, ci sono frasi, perché ho preso proprio le più con l'acqua dei Folpi. Allora, Tegaba-Tezzà con l'acqua dei Folpi fa tanto ridere. Questa dovete, allora, per chi non lo sapesse, per chi non è veneto, può andarsela a vedere, sono le spiegazioni sia in italiano sia in veneto. I pei dei pie. Dov'è che stai leggendo? I pei dei pie. Hai presente? Sai che giochi di parole, no? Sì, i dei dei pie, i pei dei pie sono praticamente quei peletti che trovi qua, no? Sulle nacchere dei piedi. Ho raggruppato tutte le parole più votate dai miei utenti, e i miei utenti sono da tutte le province, insomma, quindi ci sono parole veneziane, variazioni trevigiane, padovane, vicentine, c'è un po' di tutto. Ma Leandro, ma la tua parola veneta preferita qual è? La mia parola veneta preferita è caigo. Ah, caigo, interessante come caigo cosa. Per fra un po'. E la tua? La mia, una di quelle che mi piacciono di più è Baucco, mi fa tanto ridere. Baucco è proprio, si capisce anche se non è spiegabile. E tu sai qual è quella che gli stranieri imparano per prima? Secondo me la prima che imparano è Seskei. Non lo so, e anche Mona è molto cosa, ma non sono solo parole, perché poi ho raccolto anche le malattie. Cioè, la sezione malattie, che le ho scoperte anch'io certe. Ma no, a parte la gnagnera che mi fa ridere, ma è Raseghin. Hai presente cos'è? È il catarro che gratta la gola. Vedi che non lo sapeva, ha imparato. Senti, la gnagnera? La gnagnera è quella, è presente quando hai un sacco di rogne tutto il corpo, ecco, un'influenzetta leggera, ma tutte piccole rogne. La ieia ancora più leggera. La ieia, sì. Proprio c'è niente qua. La mia parola veneta preferita è il libro di Andreas Ronco, Il Veneto imbruttito, in tutte le edicole del Veneto. Ciao Tosi, ciao Fioi, ciao Putei. E buongiorno Mattino.